Buongiorno, sono Rina Vallone. Volevo fare una comunicazione sul fatto che gli esseri umani sono degli esseri multidimensionali. Noi siamo nell'illusione totale, assoluta e tragica di essere dei esseri fisici vivendo in un corpo fisico e basta. E la cosa più straordinaria è che pensiamo di essere dei corpi fisici, ma che non consideriamo neanche il corpo fisico in quale siamo. Straordinario, fantastica. Ah, mi direte, come? Sì, ma io passo mezz'ora ogni mattina a pettinarmi e mezz'ora a guardarmi nello specchio, più mezz'ora a vedere che vestito metterò, e tutte le mie mattinate mi occupo del mio corpo. No, non si tratta di occuparsi esteriormente del suo corpo, si tratta di essere consapevoli che il corpo è composto di cellule, che ogni cellula è un essere, una porzione della vita universale, che ogni cellula ha le sue necessità, le sue esigenze, e che se eravamo capaci di mettere l'integralità del nostro amore nelle nostre cellule, non potrebbe esistere né la malattia, né l'invecchiamento, né la morte. Sarebbe totalmente impossibile. Perciò questa allucinante mancanza di presenza a se stesso è ciò che va a generare la tragedia della vita umana. E perciò, se vogliamo, trascendere questa tragedia della vita umana, cominciamo a intensificare la relazione di amore, di consapevolezza e di presenza verso il nostro corpo fisico e verso le cellule del nostro corpo fisico. Questo è assolutamente basilare. Ma perciò non solamente l'essere umano si identifica con il corpo fisico, ma si identifica esclusivamente con la busta, la componente esteriore di questo corpo fisico, e rimane totalmente indifferente e esteriore alla potenza incredibile, vibratoria e energetica e dell'intelligenza di ciò che ha dentro. È qualcosa di, se lo vediamo da un punto di vista dell'evoluzione, terrificante, perché pensiamo di essere il centro dell'universo quando siamo in realtà alla polarità più esteriore possibile dell'universo. E ancora più straordinario, se volete, non solo non siamo collegati al corpo, che pensiamo di essere la nostra unica realtà, ma in più, attraverso questa identificazione con l'aspetto esteriore del corpo fisico, abbiamo dimenticato la cosa più importante, è che mentre una parte di noi vive in un corpo fisico con la coscienza, fra virgolette, con questo minimo di presenza fisica, viviamo permanentemente a tutti gli altri livelli della creazione. Noi esseri umani siamo degli esseri multidimensionali
Che significa essere multidimensionali? Ma che sta dicendo questo strano personaggio? Allora, se volete, prendiamo la definizione del divino. Dio è una sfera di quale il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte. Bellissimo, fantastico, straordinario. Se trovate una migliore definizione, sono candidato. Venite proponerla. Perciò Dio è una sfera di quale il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte. Ma è gigante, favoloso, perché questo nello stesso tempo definisce l'incapacità totale che ha il nostro cervello di concepire la globalità della creazione. Una sfera di quale il centro è dappertutto significa che anche nella più medesima cosa, questo radiatore, questo non so che, questa sedia, questo pantalone, questo microfono, c'è questa coscienza. Tutto assolutamente penetrato di questa coscienza del tutto. Il tutto nello stesso tempo è uno e moltiplice. E allora abbiamo questa favolosa conseguenza che tutto è nello stesso tempo unico e moltiplico. Incredibile. Allora, come arrivare a realizzare l'unità nella molteplicità e usare l'unità per svegliare la molteplicità della sua dimenticanza dell'unità? Interessante. E allora, a questo punto, Dio è anche una sfera di quale la periferia non è da nessuna parte. E capite che se non c'è limite nella periferia, lo spazio non esiste. E se lo spazio non esiste, non può esistere il tempo. Perciò a questo livello, diciamo, del divino, non esiste né tempo né spazio. Solo esiste la presenza. E ognuno di noi è nello stesso tempo qualcuno che sta camminando in un corpo fisico e qualcuno che non ha né spazio né tempo. E allora, probabilmente, la tragedia della vita umana è unicamente destinato attraverso l'insoddisfazione che possiamo avere della nostra condizione umana attuale, di portarci a ricercare la parte di noi che lei vive in questa amplitudine assolutamente, diciamo, vertiginosa, in quale siamo liberi di tutta limitazione dello spazio e del tempo. E allora, dopodiché, ci sono tutte le tappe intermediarie, un'infinità esagerato, ma sì, siamo portatori dell'infinità di tutti i livelli di coscienza che esistono nella creazione, perché tutti questi stati di coscienza che la tradizione ha chiamato, la tradizione cristiana, il mondo angelico, arcangelico, le principautatà, le virtù, le potenze, le dominazioni, i troni, i cherubini, i serafini, non sono altro che i vari livelli di coscienza di ognuno di noi che nello stesso tempo che viviamo in un corpo fisico, in uno spazio-tempo determinato che
possiamo chiamare la terza dimensione, perciò nello stesso tempo viviamo simultaneamente in tutti gli altri spazi-tempi della creazione, e perché non esiste la separazione, solo esiste l'unità. Se volete, ogni spazio-tempo è solo, diciamo, un éclairage, una sfumatura, un modo soggettivo di percepire la totalità dell'universo in un modo limitato, e allora tutto il nostro lavoro è di uscire dalle varie gabbie successive per letteralmente riconquistare l'unità della coscienza che si trova al di là di ogni tipo di limitazione spazio-temporale. E la cosa fondamentale perciò è di cominciare a percepirsi non più come un umano in un corpo fisico, ma come un essere divino che simultaneamente partecipa a tutti i livelli di manifestazione del divino nell'integralità di tutta la sua creazione. E il nostro lavoro è esclusivamente di ricordarci progressivamente di ogni livello di sperimentazione, di espressione dell'energia universale che portiamo a termine a ogni livello di espressione della stessa creazione. Spero di essere stato più chiaro possibile per un argomento a quale veramente non siamo tanti abituati.